Ti piace truccarti? Sì. Vedo che hai dei belli occhi per i capelli, una bella fascia. Grazie. Io ti segnalo anche un prosietto di una casa, bellissimo. Come la voglio accretare? I guardi nostri, io te, due figli. Il terzo poi si inviterà? Si inviterà. Si inviterà. Io voglio un bacio con lui, così sono felice. Fuori da qua, che cosa vorresti fare? La prima cosa che vuoi fare? Mi piace essere sposati. Spossarmi? Sì. Facciamo una cosa. In matrimonio andiamo un po' piano piano. C'ho ragione. Prima si conosciamo meglio. Sì. Ti sta piacendo questa cena? Sì, mi piace essere con te. Grazie. Sono stato fintassato con una ragazza di Roma, due mesetti. L'ho conosciuta, abbiamo parlato, l'ho portata a mangiare un celato. Che ti piacerebbe fare poi con me? Mi piace andare al cinema. Ah, bello. Poi siamo andati a casa, abbiamo visto un film, Titanic. Io mi sono un po' commosso dai bucari. Poi dopo ho scattato il primo faccio. Che film ti piace andare a vederli? Mi piace andare a vedere film sull'amore. Ah. Dopo la mia prima ragazza non ho più cercato nulla, perché non mandava proprio testare con nessuno. Volevo stare chiusa in casa con mia madre, mio fratello. Che ti piacerebbe fare poi con me? Andarmi via di casa. Tu volessi venire con me? Sì. Se le cose cambiano, quindi io voglio innamorarmi. L'amore è bello. È una poesia, come una cascola. Quindi è bellissimo. Come ti immagineresti una bella vita con me? Voglio andare a Roma. A Roma Norte. A Roma Norte. A Roma Norte? L'amore è… vai a cena fuori, che dai la mano a mano, passeggiano, fare foto. A me l'adoro. A cucinare con te. Ah. E' capace di fare anche la di misù. Ah ah. Ti piacciono i dolci? Sì, sì, fa i dolci. Quindi se ti faccio un bel pan di spagna? Buono. Mi piace un sacco lui. È dolce, è bello, è elegante, è bellissimo. Ce lo fai? Vai, l'ho fatto. Mi hai detto che è bella, è bello il tuo vestito. È un top. È bellissimo. Io l'amo. Com'è? Buono. Ti piace? Sì, io l'adoro. Ti stai divertendo? Molto, con te sì. A me sì, eh? No. No, no. Mi piace esa. Con lui e... Mi piace habita con lui. Voi io esposarmelo.